I grandi laghi, i fratelli e le sorelle di Paperetta, 5 laghi, e quale lago sarà la casa di Paperetta? Paperetta, che suono fa la tua mamma? Questa canzone, si trova al lago superiore, il lago superiore. Vi sembra la melodia di Mamma Anata? No, non è questa. Raffi, adesso... Ingrandisci verso il lago Michigan. Che dica, è questa la melodia di Mamma Anata? No, non è neanche questa. Proviamo il lago Yoran. Questa è la canzone di Mamma Anata? Ora... Di